Parole di cielo è un'applicazione che ha come obiettivo l'accesso a un cielo senza barriere. È patrocinata dal UICI, Unione Italiana Cecchi e Ipovedenti, sezione di Como. Parole di cielo è un'app che verrà sviluppata per dispositivi Apple, iPhone, iPad, iPod, iWatch e per device Android, Samsung, OneWay, Asus. Avrà un doppio accesso vocale touch per attivare il commento e descrizione di alcuni fra gli oggetti più spettacolari del cielo. Nebulose, galassie, ammassi dell'aria. È un'applicazione che sta crescendo come un bambino giorno per giorno, per diventare adulto e cosciente delle sue grandi potenzialità. Perché? Il cielo è anche letteratura, William Shakespeare Dante Alighieri, poesia Pablo Neruda Giacomo Leopardi, epica Omero Publio Virgilio Marone. Perché a volte una parola vale più di mille immagini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie per la visione!